Benvenuti su Maxi Ricette. Oggi facciamo una bellissima sfogliatina di Nutella che si prepara veramente in qualche minuto. Cioè dura di più il video che non la ricetta in sé. Allora prendete una pasta sfoglia anche quasi in scadenza, in modo tale da poter essere recuperata eventualmente. Quindi un dolcetto dell'ultimo minuto la domenica. La tagliate in 4 parti. Ovviamente deve essere rettangolare, quindi al centro e di lato, e poi la tagliate in 8 parti in totale. Poi ogni parte la tagliate, vedete, col coltello, però senza incidere fino in fondo, al centro, quindi diciamo a metà del rettangolino, ecco. Va bene? Adesso nella parte inferiore di ogni rettangolino, ne abbiamo 8, tagliate in questo momento lo dovete fare tagliando fino alla carta, quindi dovete proprio aprire in modo diagonale a 45 gradi solo la parte inferiore di ogni rettangolo, va bene? Quindi procedete in questo modo. Molto semplice, l'importante è che fate il solco, ecco, perché poi si deve aprire successivamente. Quindi andiamo avanti e procediamo fino a completare tutti e 8 i nostri rettangoli, quindi solo la parte inferiore, mi raccomando. Dopodiché possiamo iniziare. Prendiamo o marmellata o la crema pasticcera o la Nutella, in questo caso la Nutella, con 2 cucchiaini, e mettiamo una noce, o anche se uno vuole di più la mettiamo sulla parte tagliata, mi raccomando, solo sulla parte tagliata, quindi una alla volta mettiamo, quindi possiamo mettere qualsiasi cosa, ecco, quindi anche marmellata se uno non c'ha la Nutella o non piace la cioccolata, e facciamo così tutte e 8 i rettangoli, ok? Poi una volta finito passiamo alla chiusura, quindi dovete metterla praticamente, prendere i 2 laterali del rettangolo e chiudere a portafoglio, chiuso semplice, senza schiacciare più di tanto, quindi lo chiudete uno sopra l'altro, ok? State attenti perché la pasta sfoglia, vede, potrebbe essere già a temperatura ambiente, quindi inizia a essere appiccicosa, ma non è importante perché poi adesso li dobbiamo richiudere ulteriormente e quindi eventuali errori verrebbero eliminati. Quindi concludiamo la chiusura, non c'è bisogno, ripeto, di chiudere con forza gli angoli. Adesso ripartiamo dal primo e chiudiamo da sotto, quindi da dove è aperto, un triangolo, vedete? Un triangolo verso l'alto, quindi dal basso verso l'alto, a destra e a sinistra, e chiudete bene, va bene? Senza schiacciare troppo però, sennò poi esce tutto il ripieno, quindi chiudete a sinistra e a destra, tutti e 8 i pezzi. Ovviamente non si può fare di più perché poi fisicamente non si riuscirebbe a chiuderli, quindi più di 8 con una pasta sfoglia non se ne possono fare. Quindi concludiamo la chiusura delle sfogliatine, ripeto, senza schiacciare. Abbiamo quasi finito, quindi è tutto la parte iniziale, un po' più così. Poi una volta finito li giriamo in modo tale che la parte tagliata viene verso l'alto. Lasciamo tutto ovviamente sulla carta da forno, anche se esce un po' di ripieno non succede niente, per poi nel forno
Ok. Dello zucchero a velo su tutta la parte, diciamo, superiore. Ovviamente questo poi a gusto, perché tu calcola che la pasta sfoglia è neutro come sapore, quindi non è salata, quindi dipende uno se la vuole più dolce o... però questo rende sia la dolcezza che anche diciamo, il colore poi bruno della sfoglia, quindi serve per due cose, quindi mettetene in abbondanza poi in base al proprio gusto. Poi successivamente mettete in una teglia da forno e infornate a 180 gradi per una decina, 15 minuti massimo, non di più. Ed ecco il prodotto appena uscito dal forno, guardate, bellissime, croccanti, proprio come quelle del bar, identiche proprio. Spero che vi è piaciuta la ricetta e sottoscrivete il mio canale. Grazie a tutti, alla prossima.